Tumarai nasce direttamente nel centro storico a San Gaetano e viene per esprimere una sorta di inno alla vita versione hip hop. E' tornato con il nuovo singolo Tumarai, speaker censu, al secolo Vincenzo Artigiano. Tutti considerano il bambino cattivo del canta Napoli antifascista l'artista che ha portato il rap in città. Tutti tranne uno. Il vero papà del rap napoletano è Enzo Avitabile. Io mi colloco esattamente in linea come seconda generazione di questa cosa. Sicuramente dopo quello che è il Neapolitan Power, quindi dopo l'incontro di Enzo con Africa Bambata a metà anni Ottanta, c'è stato un periodo di studio da parte di tutti quelli come me, di quella generazione. E io sì, sicuramente sono stato il primo vero e proprio rapper napoletano uscito nel 96 con il primo album di rap napoletano. Dai vicoli del centro storico di Napoli iniziò a fare musica mentre esplodeva il fenomeno delle posse, officina 99. Dopo quasi 30 anni, speaker censu si trova a lavorare in un contesto culturale e musicale molto diverso, ma lui resta fedele alla linea. Sicuramente quello che sentiamo oggi spesso e volentieri è un prodotto anacquato, magari è fatto per i teenager. Se il rap attuale si può considerare una musica da fast food, quello che faccio io, quello che facciamo noi è un po' il cibo biologico. Forte l'influenza che ha avuto sui giovani rapper. Lo afferma e non ha problemi a riconoscere, diciamo, ispirazione e paternità e Clementino, infatti lo dice sempre. Sicuramente potrei citare Oyoshi e soprattutto Peppo, come diciamo quelli che considero che vengono dalla nostra matrice, dalla nostra linea. Resta una collaborazione da attivare a tutti i costi. Probabilmente proprio con il suo abitabile. Mi piacerebbe fare una sorta di treno che parte dal passato e arriva nel futuro. Non calcola il successo in like e visualizzazioni, ma sui social è possibile seguire tutta la sua storia. Invito tutte le persone a seguirmi su tutte le piattaforme, TikTok, Instagram, Twitter, Facebook, per sapere in tempo reale cosa succederà nel destino del piccolo insuccio.